cry ancora. Prepara, tengo prescritto. Tengo prescritto. Poi già fatto il tempo. Io leggo un po' e dopo. Tu vai, vai. Ora una straordinaria poesia del 1801 di uno dei più grandi poeti del, diciamo così, romanticismo tedesco, Hölderlin. La poesia si intitola Pane e vino. Riposa la città, il vicolo acceso zittisce, strepitano carrozze adorne di fiaccole, la gente rincasa, sazia delle gioie del giorno. Un capo accorto calcola entrata e uscita in pace a casa. Il mercato industrioso, spoglio di grappoli, fiori e opere s'acquieta. Un violino lontano da un giardino. Forse qualcuno che ama o un solitario che pensa. Gioie perdute, la sua giovinezza. Perenni fresche, fontana scrosciano su aiuole odorose. Ma perché nell'oscurità del nostro tempo insicuro vi sia per noi qualcosa a cui afferrarsi, deve donare l'oblio e la sacra ebrietudine e parola fluente che sempre veglia come chi ama la coppa colma, la vita temeraria, la sacra memoria che serba desti lungo la notte. Thank you.
Con il coro, no?